Mamma, l'angelo del focolare. Ogni scarrafone vuò bene a mamma soia. Non c'è niente da fare. La mamma è mamma. La festeggi la seconda domenica di maggio, o l'8 maggio come si faceva quando ero giovane io. È sicuramente una festa meravigliosa. Però voi dite è discriminatoria perché se ci sono due gay, papà, allora è una discriminazione. E no, e basta. Sono mamma pure io. Oh, che te credi? Certo, però nel passato le cose erano diverse. La mamma, un concetto molto importante per i gay, è finita dentro le poesie tristissime di un'omofobia interiorizzata terribile di Pasolini. È difficile dire con parole di figlio ciò a cui nel cuore ben poco assomiglio. Tu sei la sola al mondo che sa del mio cuore. Ciò che è stato sempre, prima d'ogni altro amore. Per questo devo dirti ciò che è orrendo conoscere. È dentro la tua grazia che nasce la mia angoscia. Sei insostituibile, per questo è dannata la solitudine, la vita che mi hai data. E non voglio essere solo. Ho un'infinita fame d'amore, dell'amore di corpi senza anima, perché l'anima è in te. Sei tu, ma tu sei mia madre e il tuo amore è la mia schiavitù. Ho passato l'infanzia schiavo di questo senso alto, irrimediabile, di un impegno immenso. Era l'unico modo per sentire la vita, l'unica tinta, l'unica forma. Ora è finita. Sopravviviamo ed è la confusione di una vita rinata fuori dalla ragione. Ti supplico. Ti supplico, non voler morire. Sono qui solo con te in un futuro aprile. E che quant'era pessimista sto Pasolini sopra la propria omosessualità, tutta dedicata. E l'altro, Umberto Saba, che tanto amava il suo Ernesto. Preghiera alla madre pure lui. Madre che ho fatto soffrire, cantava un merlo alla finestra, il giorno abbassava, sì, acuta era la pena che morte a entrambi. Io mi invocavo, madre, ieri in tomba obliata, oggi rinata, presenza che dal fondo dilaga quasi vena d'acqua, cui dura forza reprimeva, e una mano le toglie abile e incauta l'impedimento. Presaga gioia, io sento il tuo ritorno, madre mia, che ho fatto come un buon figlio amoroso, soffrire, pacificata in me. Ripeti antichi moniti vani, il tuo soggiorno un verde giardino io penso, ove con te riprendere può a conversare l'anima fanciulla, inebriarsi del tuo mesto viso, sì che l'ali vi perda come al lume una farfalla. È un sogno, un mesto sogno, ed io lo so, ma giungere vorrei dove sei giunta, entrare dove tu sei entrata. Oh, tanta gioia e tanta stanchezza, farmi, o madre, come una macchia. Dalla terra nata che in sé la terra riassorbe ed annulla. Umberto Saba, ma pure tu, ma che angoscia costa madre tua! Catullo, Carme 63, ve lo cercate, lunghissimo, non posso leggervelo, racconta appunto della dea madre. Questa ossessione, cui sacerdoti, come vi ho sempre detto, leggete la bibliografia qui sotto, sono i femminielli, i castrati, gli eunuchi, gli omosessuali di tutte le epoche. Sì, questa dea madre che poi è la madre di ognuno di noi, sì, ma avremo anche delle consolazioni, Aldo Busi. Una madre fa tutto per il figlio, ma non deve fare anche il figlio e la parte del figlio. Finalmente Aldo Busi lo riconosce, bisogna porre un limite a questo pessimismo e a questa invadenza dell'idea della madre che è dentro di noi, paranoica, Marcel Proust. La mia unica consolazione quando salivo a coricarmi era che la mamma sarebbe venuta a darmi un bacio una volta che fossi a letto. E porca la miseria, ma una volta a letto il bacio lo voglio sì, ma dall'uomo che mi ama, non da mia mamma. Che cavolo, cresci Marcel Proust, e lui con la sieula lì, con tutte le sue nevrosi, Marcel Proust di tutte le sue nevrosi alla fine è morto. E le lesbiche? Beh, non sono da meno. Di solito ce l'hanno con il padre, ma poeticamente il padre non ispira. Dolce madre, non posso più tessere la tela, desidero un fanciullo che mi ha vinta grazie alla molle Afrodite. Questa è l'idea di Saffo. Certo parla di un fanciullo, ma un fanciullo o una fanciulla, il concetto è quello. Banana Yoshimoto, nel lontano Giappone.
Se anche solo per un istante pensavo di essere strana, gli occhi di mia madre mi guardavano da sopra gli occhiali e come due puntini da disegno mi fissavano saldamente al mio posto nel mondo. E ma pure le lesbiche, porca la miseria, quando parlano della mamma è una tragedia. Ma un'idea paranoidea, la nostra, è un archetipo, evidentemente, qualcosa che ci portiamo da millenni dietro. Sarà difficile liberarsene. E forse anche per questo che molti gay e lesbiche ancora non fanno il coming out, perché hanno un'idea follemente paranoidea della loro madre. Ragazzi, ragazze, la vostra madre è una donna che ha fatto sesso per potervi concepire. È una donna comune, non è la Dea Madre, non è Vergine Maria. Se no mica nascevate, dico io. E trattatela come tale, come una donna, come un essere umano. Amatela, certamente, ma amatela sul serio, dicendogli con gioia chi siete e chi volete amare. Un uomo. Se siete gay, una donna, se siete lesbiche, diteglielo con amore e con gioia e fatelo sto coming out gioioso alla festa della mamma dell'anno che viene. Avete un anno per farlo prima e festeggiare con lei la meraviglia della sua maternità, la meraviglia di aver messo al mondo proprio voi.